Andiamo a vedere la classifica piloti Formula 1 aggiornata al 7 luglio 2013 dopo il Gran Premio della Germania Al primo posto vediamo Sebastian Vettel sulla Red Bull 157 punti Secondo posto Fernando Alonso su Ferrari 123 punti Al terzo posto Kimi Raikkonen sulla Lotus Renault 116 punti Al quarto posto Lewis Hamilton su Mercedes 99 punti Al quinto posto vediamo Mark Webber su Red Bull 93 punti Sesto posto Nico Rosberg su Mercedes 84 punti Settimo Filippo Massa su Ferrari 57 punti Ottavo posto Groschen sulla Lotus Renault 41 punti Nono posto Pol di Resta forse in via Mercedes 36 punti E al decimo posto vediamo Jenson Button sulla McLaren Mercedes a 33 punti Questa è la classifica piloti aggiornata